Ciao a tutti! Oggi prepareremo l'insalata di farro con verdura e stracchino. Il tempo di preparazione della ricetta è di un'ora circa. Gli ingredienti sono farro, zucchine tagliate a cubetti, carote tagliate a cubetti, pisellini, stracchino, basilico, olio, sale, pepe, pomodorini tagliate a pezzetti, acqua. Andiamo il via alla ricetta. Iniziamo la ricetta mettendo all'interno del boccale l'acqua, un cucchiaino di sale, posizionare il cestello con il farro, chiudere con il coperchio senza il misurino, posizionare il vassoio del varoma in cui abbiamo messo le carote, le zucchine e i piselli, condire con un po' di sale, un po' di pepe e irrorare con un filo d'olio. Chiudere con il coperchio e cuocere per 35 minuti, temperatura varoma, velocità 2. le verdure sono cotte, il farro è cotto, trasferire il tutto in un insalatiera. Aggiungere i pomodorini, irrorare con un filo d'olio ad amalgamare bene. Lasciare raffreddare completamente, condire con stracchino e basilico e servire. Insalata di farro con verdure e stracchino. Grazie e alla prossima ricetta. Grazie a tutti.